Ciao a tutti, ecco come promesso mi presento in felpa perché nell'ultimo video, se ben vi ricordate, ci eravamo salutati in t-shirt perché faceva molto caldo, ma adesso siamo in autunno e quindi le temperature si sono abbassate anche di molto. Infatti oggi ci sono circa 10 gradi nonostante la giornata con tanto sole. Tanto sole oggi perché per fortuna nei giorni passati ci sono stati circa 5-6 giorni di pioggia intensa, nubifragi, quindi è stato il terreno ideale per provare, come speravamo, l'Hankook Kinergy 4S2X in questo long test in una condizione autunno-invernale con tanta pioggia, perché l'ultimo video, l'abbiamo detto, era un test sull'asciutto e quindi ci andava bene un clima con una temperatura che andava dai 22 ai circa 15 gradi, ma comunque con asciutto, perché era un test appunto che prevedeva un contesto di questo tipo, quindi eravamo felici. Un test che si è sviluppato tra luglio, agosto e i primi giorni di settembre. Sì, però bando alle ciance, ora parliamo del Kinergy 4S2X. Per farlo facciamo un piccolo ripasso riassuntivo delle passate puntate per chi non ha seguito questo long test dall'inizio. Allora, veloce ripasso: Kinergy 4S2X, pneumatico 4 stagioni. Il primo video vi aveva portato questo prodotto in un contesto urbano e extra urbano, dove avevamo potuto apprezzare il grip, la direzionabilità in curva e la tenuta. Avevamo invece detto che non eccelle in quanto a rumorosità, per via anche della carcassa un po' rigida quando andiamo a copiare le buche, ma anche proprio come rumore di rotolamento. Però si sa, i pneumatici 4 stagioni o invernali sono un po' più rumorosi degli estivi, questo per forza di cose. Come avevamo ottenuto questi vantaggi nella guida su strade urbane o extraurbane in condizioni comunque di asciutto, con la cintura senza giunture, con la carcassa in poliestere, l'avevamo detto, e poi con la mescola che contiene alto silice, quindi permette di avere un ottimo grip. Secondo video, secondo test, guida su asciutto con temperature che vanno dai 22 ai 15 gradi, l'abbiamo detto. Ci era piaciuta la manovrabilità ottenuta grazie ai T-bar concavi. I T-bar sono questi giunti di collegamento tra i tasselli, e poi ci erano piaciute in generale le prestazioni e il comportamento in fase di frenata, di accelerazione e di appoggio in curva. Questo come si è ottenuto grazie a una buona rigidità dei blocchi del battistrada. Ecco, piccola cosa che dobbiamo ricordare: come è strutturato il battistrada, come è formato. Abbiamo l'interno che è preposto all'estivo, il centro preposto all'invernale e l'esterno di nuovo all'estivo, e in questo modo riusciamo ad avere un pneumatico 4 stagioni. A proposito di temperature, primo video temperatura tra i 30 e i 36 gradi, secondo video temperatura tra i 22 e i 15 gradi, e oggi ci troviamo in vettura a provare il prodotto invece con delle temperature che si aggirano intorno ai 10 gradi, perché appunto è arrivato l'autunno. Però ora, come sempre, diciamo cosa promette il marchio per questo tipo di prodotto. Allora, manovrabilità sul bagnato, frenata sempre sul bagnato e grande percorrenza. Cosa invece ha apprezzato Maurizio? Ha apprezzato tantissimo la frenata sul bagnato, impressionante, l'ottima tenuta in curva e poi la grandissima capacità di espellere acqua e di non soffrire con l'acquaplaning. Ho percorso davvero tantissimi chilometri su strade tangenziali, autostrade, strade extraurbane e poi in montagna con tantissima pioggia, e andavo proprio a cercare le pozze d'acqua, anche quelle belle grosse, quindi le raccolte di acqua ai lati della strada, soprattutto in autostrada, quindi con velocità magari un po' sostenuta, per vedere la capacità del Kinergy 4S2X ad espellere acqua, e devo dire che sono davvero rimasto impressionato. Partiamo subito a raccontare quali sono gli aspetti, quali sono le peculiarità tecniche che hanno permesso di raggiungere questi risultati. Le raggrupperei in 6 macro aspetti. Il primo, le ampie scanalature. Queste scanalature che possiamo vedere a V sono molto larghe, e questo permette di avere un'ottima espulsione dell'acqua e di avere in minor misura l'effetto dell'acquaplaning. Al centro non c'è la scanalatura, quella grossa centrale che percorre tutto il pneumatico, tutta la circonferenza, che potremmo per esempio vedere sul Winter Icept Evo, che ben conosciamo. In questo caso abbiamo soltanto scanalature a V perché è un prodotto 4 stagioni, non un prodotto invernale. Poi all'interno delle
scanalature centrali cosa notiamo? Notiamo due gradini che vengono chiamati acqua slant. Questi due gradini, che hanno un'altezza di 2 mm, permettono di drenare meglio l'acqua, ma allo tempo stesso lasciano al blocco una buona rigidità, e quindi abbiamo espulsione dell'acqua ma buona tenuta, buona rigidità, quindi una buona sensazione di sostegno senza questo galleggiamento che potremmo avere invece senza questi acqua slant. E poi terzo aspetto, lo abbiamo ricordato prima parlando della guida su asciutto, abbiamo i T-bar. Questi T-bar che permettono al blocco di essere più rigido del 4% e quindi si traduce in una miglior sensazione di guida sull'asciutto, ma perché no anche sul bagnato. Quarto aspetto, le lamelle 3D presenti sulla spalla esterna, sui tasselli della spalla esterna, che ci permette di avere un'ottima frenata, soprattutto con condizioni di asfalto freddo, quindi ghiaccio poi e eventualmente anche neve. Quinto aspetto, la scanalatura dentellata, la troviamo sempre sulla spalla esterna, che sarebbe nella zona estiva, però aiuta anche nella guida invernale, che mi permette di avere promette Hankook ottima prestazione in curva su neve, non l'abbiamo potuto assaggiare in questo caso, ma poi il bordo con questa scanalatura dentellata lavora meglio e quindi ha più mordente anche su superfici magari un po' più morbide, quindi come la neve, ma perché no anche su superfici dure come potrebbe essere l'asfalto freddo o il ghiaccio. Ragazzi, adesso cosa ci rimane da fare? Si tratta di long test, e allora dobbiamo fermarci e misurare col profondimetro quanto si è abbassato il battistrada del nostro Kine G4S2X durante questo long test. Ed eccoci finalmente al momento della verità per quanto riguarda usura e quindi resa chilometrica. Abbiamo preso il nostro profondimetro e abbiamo misurato l'usura del nostro Kine G4S2X dopo la nostra prova. Riassumendo quali sono i dati, allora 25 giugno, inizio del test, ore 17, la vettura segnava 35.623 km, l'altezza del battistrada era di 7,8 mm. Oggi siamo a fine ottobre, ore 13, la vettura ha percorso 45.267, quindi circa 10.000 km, e il battistrada si è abbassato a 6 mm circa, 6,2 per le ruote posteriori e 6 per le ruote anteriori. E a proposito di usura, per legge non si può scendere con il battistrada sotto 1,6 mm, però il consiglio ovviamente è di cambiare gli pneumatici molto prima. Per un prodotto invernale non scendiamo sotto i 4 mm, per un prodotto estivo o 4 stagioni io starei intorno ai 2,5 mm. Ed eccoci come promesso di nuovo a bordo per i saluti, ma prima dei saluti voglio ringraziarvi per avermi seguito in questo ennesimo long test, un lavoro che mi appassiona sempre, mi piace molto, perché tra l'altro instauro anche un bel rapporto con voi lettori. In tanti ci scrivono, in tanti si appassionano, vogliono vedere un po' come va il proseguio del test, quindi grazie per averci seguito praticamente da giugno fino ad oggi. Io spero di rivedervi in un altro test di durata. Ecco, però permettetemi di dire una cosa ai più critici di questi test ADV: se guardate con attenzione tutti i video c'è sempre una parte critica, c'è sempre qualcosa che magari non mi fa impazzire, qualcosa che non mi piace, qualcosa che perfezionerei. Questo vale per tutti i prodotti che proviamo e analizziamo. Da Maurizio e dall'Hankook Kine G4S2, o alla seconda come si potrebbe dire X, perché è un prodotto pensato espressamente per questo tipo di vettura, ovvero SUV, che sta rotolando qua sotto assieme a me. È tutto, io vi saluto, vi consiglio come sempre di seguire i nostri canali social, quindi Facebook, Instagram, moto.it, automoto.it, Maurizio Vector Power. Mi scrivete già in tanti per avere dei consigli o dei pareri, continuate a farlo, mi fa piacere. Ho praticamente finito, vi aspetto alla prossima video recensione, ciao!